ragazzi qua c'è uno squalo bianco che praticamente c'ha c'ha una una manta in bocca ammirate ammirate ragazzi lo spettacolo della natura vada avanti vada avanti vada avanti mannaggia la miseria io non so ora come come fare qua ma visto qua che cosa reale che cosa reale non la molla e non la molla ragazzi non la molla non la molla e non la molla lo squalo bianco questo è il vero squalo bianco io quest'ora a quest'ora io l'avrei piacinato e loro non vogliono vedi come mi guarda e mi osserva come si gira la telecamera hai avuto ragazzi ha visto qua siamo nella barca del pesce spada vedete qua uno squalo bianco ragazzi uno squalo bianco che meraviglia un bacio e noi amiamo la natura e i sei pesci vedi qua i sei pesci